Sì, sì, anche tu vai Venite nella foto, muovete Aspetta, non c'è Ok, fatta, andiamo Sì, sì E leggermente il video, forse non verrà capire Fai la foto con la mia, dai Stai facendo il video Vuoi iniziare con quella domanda di merda Quanto è stupida Carmela, è veramente idiota Dillo, dillo, è vero Guardala, guardala Per me Addirittura Vabbè, lo metto su YouTube, ok? Sennò come fa a controllare? Carmela